Bentrovati al video tutorial del GSID. Sono Alessandro Bracci, docente di Ignatologia delle Parafunzioni del Dipartimento di Neuroscienze dell'Università di Padova e insieme al professor Manfredini, titolare della cattedra di Fisiologia Stomatognatica dell'Università di Siena, abbiamo deciso di realizzare questo video per fornire tutte le informazioni sul corretto uso dell'applicazione BruxApp per la valutazione del bruxismo della veglia. Tutte le premesse scientifiche e gli articoli già pubblicati sulla materia potrete trovarli nel video a breve disponibile sul nostro canale YouTube. Prima di iniziare a parlare dell'utilizzo dell'applicazione occorre fare una doverosa premessa. Questa premessa deriva dalla definizione più recente, aggiornata del bruxismo in generale e del bruxismo della veglia in particolare, che potrete trovare sull'articolo dell'International Consensus del 2018, dove un gruppo di autorevolissimi esperti della materia hanno fatto il punto sulle varie tematiche ad oggi disponibili sul bruxismo, mettendo a punto e perfezionando anche la definizione che per quanto riguarda il bruxismo della veglia pone l'accento ulteriormente sull'attività dei muscoli masticatori. In pratica il bruxismo della veglia viene definito come un'attività dei muscoli masticatori durante la veglia caratterizzata da un ripetitivo o prolungato contatto dentale e o dal sostenere la mandibola in posizione fissa. Questo è un nuovo concetto abbastanza innovativo. Fino a poco tempo fa non neanche se ne discuteva, ed è il concetto che in inglese viene definito come mandible bracing o jaw clenching. In italiano è stato tradotto come serramento mandibolare. Entrambe le attività sono tutte attività di contrazione dei muscoli masticatori che possono portare al contatto dentale o al mantenere la mandibola in posizione fissa senza alcun contatto dentale. Ulteriori approfondimenti su questo tipo di argomento e in particolare sul consensus paper del 2018, anche in questo caso potrete trovarli in un altro bel video tutorial del professor Manfredini, sempre disponibile sul canale YouTube del gruppo di studio disordini temporomandibolari. Secondo le ultime più aggiornate concezioni relative al bruxismo, in particolare del bruxismo della veglia, gli stati emotivi, emozionali del soggetto concorrono a mantenere uno stato di clenching, vale a dire di contrazione della struttura muscolare, in particolare dei muscoli masticatori. Quindi le correlazioni fra stati emotivi e stati muscolari, se sono occasionali e protratte per un breve periodo di tempo, nella stragrande maggioranza dei casi non porta ad alcuna conseguenza né a sintomi di nessuna natura. Se invece
la situazione di tensione muscolare, di tensione, di attività muscolare tensiva si protrae per un periodo di tempo maggiore, più lungo e protratto, a seconda delle condizioni della risposta dell'ospite o della resilienza allo stress, il soggetto potrà manifestare sintomatologie e risultati clinici più o meno evidenti. Quindi gli stati emozionali condizionano la tensione muscolare. Il concetto principale che sottende al bruxismo della veglia è il fattore della inconsapevolezza. Questa inconsapevolezza è la condizione per la quale la stragrande maggioranza dei pazienti o dei soggetti, diciamo così, non si rendono conto del manifestarsi del fenomeno, che per la valutazione del bruxismo della veglia ci siano delle oggettive difficoltà legate proprio alla inconsapevolezza del paziente riguardo questo fenomeno. Per cui fino a poco tempo fa l'unica possibilità era quella di dare dei questionari, dei self-report o banalmente di fare delle domande al paziente relativamente a questa attività durante la veglia, ma di conseguenza anche le risposte dei soggetti per forza di cose erano vaghe, proprio per la natura inconsapevole il più delle volte del fenomeno. La posizione di riposo funzionale è descritta da questa banale diapositiva che mostra la presenza di spazio fra le due arcate superiori e inferiori senza alcun tipo di contatto fra i denti. Questa condizione è abbastanza scontata per noi, ma non lo è per una certa categoria di pazienti. E questa condizione è anche una condizione di riposo funzionale della muscolatura, vale a dire la muscolatura masticatoria, nel momento in cui le due arcate dentali non entrano in contatto, rimane in una condizione di riposo funzionale muscolare. Diversa è invece la condizione nella quale il soggetto mantiene i muscoli masticatori contratti e molto spesso anche i muscoli mimici facciali seguono questo tipo di tensione e contrazione muscolare. Qual è la novità in questo campo? La novità è l'EMA, vale a dire l'Ecological Momentary Assessment, ma applicato alla tecnologia smartphone. Vale a dire fino ad oggi i concetti EMA che derivano dalla psicologia clinica erano utilizzati tramite questionari e self-report. Adesso invece abbiamo l'opportunità di utilizzare le tecnologie smartphone per due obiettivi di valutazione per noi fondamentali nel bruxismo della veglia. La condizione di riposo funzionale con le arcate dentali non in contatto e la condizione di riposo funzionale di conseguenza della muscolatura masticatoria. Le due linee evidenziano che le due arcate
in questa condizione devono non essere in contatto. Le questioni muscolari sono, o meglio, le tensioni muscolari sono in assoluto la condizione più difficile da evidenziare, a differenza del contatto dentale che è piuttosto semplice da individuare da parte del paziente, ma avere la consapevolezza delle tensioni muscolari dell'area intorno alla bocca e del volto in generale è un obiettivo per noi abbastanza difficile da raggiungere e l'utilizzo dell'applicazione ne è il presupposto fondamentale. Per cui il nostro target di valutazione clinica è quella di individuare la capacità che hanno i soggetti di mantenere una condizione di denti staccati e muscoli rilassati, come in teoria, in generale, il soggetto dovrebbe riuscire a mantenere per la maggior parte del tempo della veglia. Quindi, cosa è in grado di valutare l'EMA Smartphone Based? In pratica, la valutazione ecologica momentanea, o meglio, nel nostro caso, diciamo istantanea, cosa fa? Implica il campionamento ripetuto di comportamenti e di esperienze dei soggetti, ma la peculiarità è che lo fa in tempo reale e soprattutto nel loro ambiente naturale. Vale a dire, abbiamo l'opportunità, in qualsiasi condizione il soggetto si trovi nel momento della veglia e in archi di tempo più o meno protratti, di intercettare quella che è la condizione di mancato rilassamento della struttura masticatoria, dentale e muscolare. Per far questo abbiamo evidenziato 5 condizioni nelle quali il soggetto si può trovare nell'ambito della propria vita quotidiana. Le 5 condizioni prevedono ovviamente quella considerata fisiologica, in cui i muscoli mandibolari sono rilassati e i denti non in contatto. Poi possiamo avere il contatto dentale, il serramento dentale, il digrignamento e il serramento mandibolare. Adesso andiamo a vederle e a descriverle una ad una. Muscoli mandibolari rilassati e denti non in contatto è la condizione nella quale il soggetto, in linea teorica, dovrebbe vivere durante tutto l'arco della veglia. Ma può manifestarsi anche una condizione che abbiamo definito di contatto dentale, leggero contatto in posizione fissa, vale a dire la condizione nella quale i denti o anche un solo dente entra in contatto con l'antagonista, una posizione che può essere centrica o eccentrica, poco importa, ma il contatto fra i denti, per quanto leggero, è già una manifestazione degna di essere segnalata. La terza condizione è quella definita, chiamata come serramento dentale, in cui il contatto dentale è sicuramente maggiore, viene sviluppata una maggiore forza muscolare, è il classico serramento dei denti e anche in questo caso poco importa se il soggetto lo manifesta in una condizione di occlusione centrica o di deviazione su un lato o l'altro della mandibola. Il
concetto è che viene espressa una maggiore forza e quindi una maggiore tensione muscolare. La quarta condizione viene chiamata di digrignamento dentale ed è la classica condizione nella quale il soggetto sfrega i denti tra di loro a vuoto, ovviamente non è un atto masticatorio, non c'è il cibo in mezzo ai denti, il paziente non sta masticando cibo, ma semplicemente applica dei movimenti di scivolamento fra le due arcate. La quinta condizione è quella in assoluto più subdola, della quale abbiamo già accennato precedentemente, ed è quella definita del serramento mandibolare o mandibular bracing. È la condizione nella quale, pur i denti non essendo in contatto, e queste due piccole linee evidenziano il fatto che non c'è contatto fra le due arcate dentali, la muscolatura masticatoria è in tensione, più o meno marcata. Per cui da una condizione, come vediamo qua, di rilassamento delle strutture muscolari e di una discreta distanza fra le arcate dentali, qua si evidenzia bene come i muscoli siano in tensione e le due arcate dentali tendano ad avvicinarsi pur non entrando mai in contatto. Queste 5 condizioni le ritroviamo in una schermata dell'applicazione che sarà la chiave di volta della raccolta dei dati del bruxismo della veglia durante il test della valutazione che eseguirà il soggetto. E in queste 5 condizioni sono riportate esattamente le 5 definizioni del quale vi ho dato una definizione, una spiegazione poco prima. Una cosa che vale la pena porre attenzione è che sempre nell'ambito dell'articolo del Consensus del 2018, una delle conclusioni importanti dell'articolo riguarda il fatto che ad oggi in pratica non si possono più usare i cut-off per il bruxismo, ma il bruxismo va valutato nel continuum del comportamento e dell'esperienza. Questo è un passo in avanti notevole per la valutazione clinica del bruxismo, in quanto i cut-off avevano creato non pochi problemi dal punto di vista della ricerca in campo clinico. Per cui oggi vediamo il bruxismo sia del sonno della veglia più in un ambito di un continuum. Anche questa pubblicazione del 2018 evidenzia come il costrutto del bruxismo, basato su una dicotomia sì-no, era necessario per scopi di screening nell'ambito della ricerca, ma ad oggi non è più un'opzione valida per aumentare la conoscenza in ambito clinico del fenomeno bruxismo. Gli studi futuri dovrebbero preferibilmente basarsi sulla misurazione della quantità di comportamento cosiddetto bruxismo, che può aumentare o ridurre la probabilità di eventuali fattori di rischio. Quindi l'identificazione del livello di attività del bruxismo deve tener conto anche delle fluttuazioni dei comportamenti nel tempo, sia nel sonno che nella veglia. Un altro aspetto che si è evidenziato nell'ambito di nuovo del consensus del 2018 è che
le indagini dovrebbero rispettare il concetto e il principio delle 4A e in effetti Boxup, l'applicazione, rispetta questo principio legato all'affidabilità, alla idoneità del, del- dello strumento, alla economicità e soprattutto al fatto di essere adatto ad un uso clinico quotidiano, cosa che per esempio purtroppo oggi l'elettromiografia di superficie in ambito del bruxismo, della valutazione del bruxismo della veglia ancora non ha raggiunto questo tipo di facilità di uso quotidiano per lunghi periodi. Quindi la peculiarità dell'applicazione è proprio quella di fare una valutazione sì in tempo reale, di fare una valutazione nell'ambiente ecologico del paziente, vale a dire nel suo ambiente naturale, in qualunque attività lui stia compiendo, e di monitorare eventualmente l'andamento più o meno fluttuante che può manifestarsi nel corso degli eventi del vissuto del soggetto. Quindi la dicotomia sì-no dell'evento bruxismo è qualcosa che non ci appartiene più in ambito clinico, ma è una valutazione delle varie sfumature di grigio e delle varie condizioni di fluttuazione che in un arco di tempo più o meno prolungato può dare manifestazione. L'applicazione di conseguenza ci consente un monitoraggio almeno per 20, in alcuni casi anche 25 volte al giorno di questa condizione, fatta giorno per un minimo di 7 giorni, ma l'indagine può essere protratta anche per più giorni. Quindi a questo punto non rimane altro che scaricare l'applicazione. L'applicazione è disponibile sia per Android che per iOS, per iPhone. Basta digitare Bruxup, ma nel caso degli ambiti di ricerca nei quali l'applicazione viene utilizzata occorre digitare Bruxup Research. Vale a dire questo tipo di icona dovete cercare e scaricare mentre non dovete scaricare questa applicazione perché questa è quella di utilizzo clinico quotidiana che è quella che di norma utilizza il dentista o il soggetto per fare una propria indagine. Quindi dovete cercare questa icona azzurra. Quindi cercatela, andate sul vostro store e scaricate l'applicazione. Bruxup Research. Questa è quella che dovete utilizzare. Nell'ambito iOS, cioè iPhone, attenzione al fatto di consentire l'invio delle notifiche. Se non autorizzate l'invio delle notifiche, l'applicazione non funziona. Questo non è necessario nell'ambito del smartphone Android perché negli ambiti Android non viene inviata una notifica da parte dell'applicazione. Altro aspetto importante è quello di leggere attentamente le istruzioni che troverete all'interno, sono poche slide, che vi forniranno tutte le indicazioni sul corretto utilizzo dell'applicazione. Nel caso dell'applicazione che andrete a utilizzare nell'ambito di ricerca, che è la Research, questa applicazione ha i setting fissi.
Nelle applicazioni di uso clinico normali, il paziente, il soggetto può variare l'ora di inizio e l'ora di fine del test, può decidere il numero di alert, ma non nel vostro caso. In pratica l'applicazione inizierà il test alle 8 del mattino, terminerà alle 22 e lascerà una pausa, diciamo una pausa pranzo dalle 12:30 alle 14:30. Il numero e la frequenza di alert che viene inviata è di 20. Ciò che invece potrete impostare è il tipo di alert sonoro che l'applicazione vi invierà. Quindi voi potrete utilizzare, sono ben 25, quello che è più consono alle vostre esigenze, in maniera tale da non confonderlo con le varie suonerie di WhatsApp, gli SMS o la posta o quant'altro. Vi avranno fornito un specifico ID, una specifica password, perché l'applicazione ovviamente può essere utilizzata esclusivamente tramite un login. Il vostro responsabile della ricerca vi fornirà questi dati. Ma come funziona l'applicazione? Andiamo a vederlo nello specifico. In pratica, come avete sentito, l'applicazione invia un alert sonoro. Questo alert lo decidete voi qual è, lo andate a scegliere fra i 25 disponibili. Lo invia in un momento random, quindi non lo invia a momenti e tempi prestabiliti, ma in condizioni random invia questo alert sonoro. Nel momento in cui ascoltate l'alert sonoro, ciò che banalmente, semplicemente dovete fare è una sorta di autocontrollo di quella che era la condizione nella quale vi ha trovato l'alert sonoro in quello specifico momento. Quindi in base alle 5 condizioni che vi ho spiegato precedentemente, immediatamente portate la vostra attenzione, la vostra consapevolezza su quest'area per verificare quale di quelle 5 condizioni si stava manifestando in quello specifico momento. Nel caso abbiate l'iPhone, l'applicazione invia una notifica ed avrete 5 minuti di tempo per entrare nel vostro centro notifiche e digitare sulla notifica che vedrete evidenziata sullo schermo. Questa procedura non è necessaria per gli Android in quanto la schermata che vi farò vedere successivamente si apre in maniera automatica appena che sbloccate il telefono. Quindi in entrambi i casi vi troverete questa schermata, che è la schermata che noi chiamiamo delle 5 condizioni, e questo è il momento di digitare la condizione nella quale l'alert vi ha trovato in quello specifico momento. Qui avete le 5 condizioni e potete digitarla. Una volta digitata la condizione si aprirà un'altra schermata di feedback con alcuni suggerimenti relativi a quella condizione, dopodiché dovrete digitare, importante, il tasto salva che salverà i dati di quella condizione. Quindi, ricapitolando, queste sono le 5 condizioni che l'applicazione andrà a indagare, queste sono le 5 condizioni di valutazione del bruxismo della veglia. Una volta digitata la condizione,
nella schermata di feedback esiste l'opportunità di registrare ipoteticamente la presenza di dolore in quel momento. Vale a dire, digitando qua su sì, in quest'area, compare una schermata, esistono anche il profilo destro e il profilo sinistro, sulla quale è possibile digitare le aree nelle quali eventualmente si stava manifestando un particolare tipo di dolore e nell'ipotesi in cui questo dolore fosse presente esiste la possibilità anche di registrare l'intensità secondo una scala VAS che va da 0 a 10. In questa maniera possiamo registrare anche la presenza di dolore nelle aree significative del bruxismo. Una puntualizzazione molto importante nel caso dei telefoni Android è che la schermata delle 5 condizioni risulterà visibile solo dopo aver sbloccato lo smartphone e scomparirà dopo 5 minuti. Questo vuol dire che se avete impostato un volume della suoneria troppo basso o se il tono della suoneria che avete scelto non è molto udibile, potreste non accorgervi dell'uscita degli alert. E dato che dopo 5 minuti la schermata scompare, anche andando a sbloccare il telefono potreste non vederla. Quindi il consiglio è quello di tenere e di provare la suoneria che sia, diciamo, udibile per voi, in maniera tale da poter poi sbloccare il telefono e poter accedere entro 5 minuti alla schermata che vi permetterà di registrare le 5 condizioni. Cos'altro dovete sapere? Dovete rispondere ad almeno 12 alert al giorno. 8 potrete perderli dei 20 che vengono inviati. Questo è abbastanza normale che accada perché potreste essere impossibilitati dal prendere il telefono, utilizzarlo, o magari potreste guidare l'auto e non è il caso ovviamente di prendere il telefono in mano, o magari siete occupati in altre faccende o non avete per qualche motivo udito l'alert sonoro. Però 12 alert sono indispensabili come registrazione quotidiana per avere un test attendibile. Ricordatevi che dovete rispondere all'alert entro 5 minuti. Altro aspetto importante, se l'alert arriva in concomitanza dell'attività di parlare o mangiare, è un alert che potete ignorare, vale a dire non occorre rispondere, lo lasciate semplicemente andare. Se non raggiungete la soglia dei 12 alert al giorno, l'applicazione scarta quella giornata, o meglio l'algoritmo dell'applicazione scarta quella giornata e prosegue per un giorno in più. Per questo motivo il test potrebbe durare 7, 8, 9, 10 giorni in base alla vostra bravura nel rispondere ai 12 alert minimi al giorno. Dopo 7 giorni validi, in cui cioè avete raggiunto la soglia dei 12 alert quotidiani, l'applicazione si ferma. In alcuni casi l'applicazione potrebbe anche proseguire in base a alcuni parametri dell'algoritmo interno, in base alla vostra compliance nell'aver risposto in maniera più o meno efficace al test. Però, diciamo in generale, dopo 7 giorni si ferma e potrete inviare i dati e controllare eventualmente i vostri dati. Al di sotto dei 7 giorni l'applicazione, se tentate
di visualizzare i vostri dati vi dice che non è ancora trascorso il periodo test idoneo. Trascorsi 7 giorni potrete, o meglio, i dati parziali potete consultarli in qualsiasi momento, così come i risultati globali che vi farò vedere fra poco, però le conclusioni del test con questa piccola valutazione del vostro test non sarà possibile vederla se non alla fine, ma strada facendo potreste comunque controllare, se la cosa vi interessa ovviamente, l'andamento delle vostre condizioni, come si sono manifestate. Potrete vederlo per condizione, potete vederlo nella percentuale globale e nell'andamento nell'arco dei giorni di test. Ma la cosa interessante è andare a valutare i risultati globali. Praticamente digitando in questa area vi comparirà a questo tipo di grafico a torta. E qua c'è il senso di tutto il test nel momento in cui voi abbiate interesse ovviamente a verificare come è andato. E il dato significativo in sintesi è andare a verificare la percentuale di questa fetta di torta verde che è relativa alla condizione rilassata. Condizione rilassata, secondo agli ultimi test che abbiamo fatto anche recentemente con le università di Padova e Siena, la percentuale di condizione rilassata che consideriamo, fra virgolette, dato di normalità si attesta intorno al 70-74%. Per cui un soggetto che invia un test che, come in questo caso, è dell'ordine del 60%, può essere considerato discretamente buono, c'è un'attività muscolare di una certa entità, ma non, diciamo, particolarmente preoccupante. Diverso è il caso in cui il soggetto invia un dato di questo genere, per cui una condizione di rilassamento ridotta a un semplice e basso 27% manifesta una condizione effettivamente di attività muscolare molto elevata che vale la pena poi indagare in ambito clinico con il proprio dentista, perché è la classica condizione che potrebbe poi nel tempo manifestare alcune sintomatologie o problematiche di altra natura. Esistono condizioni addirittura di questa natura. Il professor Manfredini ha avuto un paziente che addirittura ha evidenziato nel proprio test uno 0% rilassato. Questo è veramente un Guinness da primati ed è una condizione veramente molto preoccupante che valerà poi la pena essere approfondita, indagata in ambito clinico con il proprio dentista, perché sicuramente potrebbe avere delle conseguenze di una certa importanza. Altre cose che potrete utilizzare è la possibilità di sospendere o riprendere la sessione. Questa è un'opportunità che potete utilizzare nel momento in cui ritenete che una giornata non sarebbe opportuno avere gli alert perché potrebbero particolarmente disturbarvi, o quando andate al cinema o o in concerti, da qualche parte, potete digitare sospendi, riprendi la sessione. Vi accorgete che la sessione è in pausa perché l'header
superiore diventa rosso sia nell'iPhone che nell'Android. Ovviamente poi ricordatevi di riprendere la sessione perché altrimenti poi l'applicazione rimane ferma. In questo caso, qui per esempio potete andare a vedere giorno per giorno qual è l'entità della vostra condizione. Come esportare i dati? Questo è un aspetto molto importante e vi prego di porre particolare attenzione. Nel caso dell'iPhone andate nel menu e nella voce grafici, digitate su grafici, vi si aprirà questa schermata che vi ho spiegato prima, quella nella quale potrete andare anche a verificare i vostri dati parziali e i dati globali e digitando su questa icona esportazione vi si apre quest'altra pagina nella quale se andate a digitare qua da condividere subito avrete modo di esportare il vostro file di test. Nell'Android è molto simile, cambia un pochettino solo la grafica, però di nuovo andate in grafici, subito entrate in questa schermata qua e digitate nell'icona esportazione che vi consentirà di accedere per esempio all'esportazione via email o volendo anche via WhatsApp, però credo che sia meglio per voi esportarla via email perché dovrebbero avervi fornito un indirizzo mail a questo proposito. Ovviamente digitate qua, digitate l'indirizzo email e i dati sono inviati. I dati che vengono inviati sono in formato CSV e questo è il formato per noi idoneo per lo studio e la ricerca. Particolare attenzione per i possessori di smartphone Android ad alcuni particolari tipi di setting. È importante autorizzare l'applicazione e in particolare deve essere autorizzata l'archiviazione dei dati di BrookSAP. Inoltre è indispensabile disattivare il risparmio energetico della batteria in quanto alcuni smartphone al di sotto di una certa soglia della batteria chiude l'applicazione e di conseguenza il test si ferma. Altro setting importante è relativo all'abilitazione dell'esecuzione in background di BrookSAP. Questa setting in alcuni smartphone cinesi deve essere abilitato in quanto di default non consentono l'esecuzione in background delle applicazioni per sempre risparmiare energia della batteria. Inoltre la compatibilità di BrookSAP è da Android 6 in avanti e con Android 10 abbiamo ancora da terminare i test di validazione per questo tipo di sistema operativo. Altra cosa da segnalare è che circa il 5% degli smartphone Android non è compatibile con l'applicazione BrookSAP. Per qualsiasi problema tecnico contattate questo indirizzo mail e ci sarà qualcuno che sicuramente risponderà e chiarirà qualsiasi vostro dubbio o problema tecnico relativamente all'utilizzo dell'applicazione. Siamo in conclusione. E questo è il nostro meraviglioso gruppo di amici che da tutto il mondo collabora con noi, molti nomi prestigiosissimi della ricerca scientifica internazionale. E questo è il nostro step, le nostre 4 regole che caratterizzano tutti gli eventi del gruppo di studio disordini craniomandibolari.
e vale a dire la condivisione, l'insegnamento, l'educazione e in un rapporto tra pari a pari, senza barriere istituzionali e devo dire in grande amicizia. Continuate a seguirci sul nostro canale YouTube, ma soprattutto su Facebook, dove troverete una grande attività di condivisione scientifica. Grazie dell'attenzione e a presto.